1, vai, sinistra 5, per destra 5 e sinistra 4, per destra 5 vai, 5 vai, 200, dopo la casa, tornante destro, destra 5 e accenno sinistro e destra 5, per sinistra 5 e destra 5, 70, sinistra 4 diventa il verde, tornante sinistro nascosto, destra 4, per sinistra 4, per tornante destro, 100, accenno sinistro, per destra 5, in sinistra 4, 20, sinistra 3, per destra 3 gira e sinistra 3 vai, 3 vai, 100 sconnesso, al cartello sinistra 4, 100, alla casa già l'attenzione inversione, sinistra poca leva, poca leva, 200, a rail, destra 5 lunga vai, 5 lunga lunga vai, 70, destra 5 e destra 5, 150, al tetto attenzione stacca, destra 3, 3, 100, occhio al corde all'esterno, sinistra 4, e sinistra 4 ancora, 90, attenzione destra 4, e sinistra 5, lunga lunga i cartelli, 5 lunga lunga, al palo attenzione destra 3, meno, 3, meno, in sinistra 5, 70, al cartello sinistra 3, 3, in destra 3 gira, e sinistra 4, 20, destra 4, in sinistra 4 sudosso, in destra 4 vai, 4 vai, 70, destra 4, in sinistra 3, meno, 3, meno, 20, destra 4, e destra 4, 20, a ballo a rail, attenzione sinistra 3, meno, continua, 3, meno, continua, 30, destra 3, meno, 3, meno, in sinistra 3, 20, destra 3, in sinistra 3, e destra 3 gira, 100, al cartello sinistra 4, stringi, 4, stringi, per destra 5, 200, al cartello chicane destra, stretta, chicane destra, e destra 4, per attenzione stringi, sinistra 4, in molta attenzione destra, in sinistra 1, occhio alle balle, e destra 2, in uscita, 200, occhio ai tombini, sinistra 5, per destra 5, 30, a rovescio a sinistra 4, bravo, per destra 4, lunga, tieni, tienila, in sinistra 3, 3, in destra 3 gira, 10, sinistra 3, in molta attenzione destra 2, gira, 2 gira, e a rail sinistra 2, 2 tempi, 30, destra 3, e stai al centro destra 3, 10, sinistra 4 vai, 4 vai, 100 destri, sinistra 5 vai, per fine 200, tiene giù fino al rosso, giù fino al rosso, bravissimo, un B, 4, 40 e 1, bravissimo, bravo, bravo, bravo.